Ho iniziato? Vabbè A me cazzo il cellulare morimo tutti Perché se cazzo il cellulare morimo tutti Perché se cazzo il cellulare morimo tutti Dai comincia a accelerare che sta per cambiare vai Andiamo a torpassare due motorini Due motorini si torpassano Ma non ti vado Siamo Paola senza pietà Prende una curva e ti vede il ragazzo Ciao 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 Adesso Adesso Non abbiamo paura Non puoi scegliere mamma Calenta Morimo Mamma mia! S'ho fatto, guardate, smetti! Dai, dai, toccavi il gambitolo! Sì, però che io mi ho trovato, guarda, voglio stare, che... Una parola rossa! Manco riascappassata, smerzo! Fertino... Ma st'acqua un Weirdo? Sai? St'acqua un requiredo? Sì o? 生mbreatelo! Sto riscaldando la nostra morte! Guarda questa come cazzo guida! Forza, è vero che le donne sono scappate e ce ne mangiate? Eppure ce ne toglie! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!